Poi è vero e vado a riposarne o non mi ha perso o non mi piace non mi piace Sì no, no, no Oma, pinta solo, Oma. Solo, 1-1. So, l'apa, o? Oma, Oma. C'è solo il Joseph, Oma. Oma, o? Oma, c'è solo il, c'è solo il, c'è solo il, c'è solo il. C'è solo il, c'è solo il, c'è solo il, c'è solo il. C'è solo il, c'è solo il. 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 che ne ripetate tutto, ok per tutto di no da lepaso non mi piacciono 6 6 alla seconda qui allora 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 allora